sull'atto delle nozze in sé. Per cui, signore e signori, queste sono le nozze. E pur dolce, in sui begli anni, della calda e te novella, lo sposar vaga donzella che d'amor già ne ferì. In quel giorno i primi affanni ci ritornano al pensiere, e maggior nasce il piacere della pena che fuggì. Quando il sole in mar declina, palpitare il cor si sente, gran tumulto è nella mente, gran desio negli occhi appar. Quando sorge la mattina, a destar l'aura amorosa, il bel volto della sposa si comincia a contemplar. Bel vederla in sulle piume, riposarsi al nostro fianco, l'un d'abbracci nudo e bianco, distendendo un suo guancial. E il bel crine oltre al costume, scorrer libero e negletto, e velarle il giovin petto, cor discendo alto sal. Bel veder delle due gote, sul vivissimo colore, splendere limpido madore, onde il sonno le spruzzò. Come rose ancor ignote, sovra cui minuta cada la freschissima rugiada che l'aurora distillò. Bel vederla all'improvviso, i bei lumi aprire il giorno, e cercar lo sposo intorno, di trovarlo incerta ancor, e poi schiudere il sorriso e le molli parolette fra le grazie ingenue e schiette della brama e del pudor. O garzone, amabil figlio di famosi e grandi eroi, sul fiorir degli anni tuoi questa sorte a te verrà. Tu domani, aprendo il ciglio, mirerai fra i lieti lari un tesor che non ha pari, e di grazia e di beltà. Ma ahimè, com'è fugace, se ne va l'età più fresca, e con lei quel che ne adesca, fior sì tenero e gentil. Come presto quel che piace, l'uso toglie il pregio e il vanto, e dileguarsi l'incanto della voglia giovanile. Te beato in fra gli amanti, che vedrai fra i lieti lari un tesor che non ha pari, di bellezza e di virtù. La virtù guida costanti alla tomba i casti amori, poiché il tempo invola i fiori della cara gioventù. Tarda della mia vita, ricoprendo degli incarichi di prestigio, insegnai all'Accademia delle Belle Arti, al ginnasio di Brera, allora Brera era il ginnasio, iniziai a diventare un pochino vecchio anche per queste cose. E allora tutto quello che potevo fare, mi dissi, era cercare di mantenere la mia dignità. Ma che cos'è poi questa dignità? Come si interfaccia con l'onore, e quando rischia di diventare il peccato che è collegato alla dignità, ovvero l'orgoglio? È una questione piuttosto spinosa, e non facevo altro che domandarmelo mentre andavo in giro per Milano. Ora vi ho già parlato della malsanità della città, vi lascio immaginare che cosa fossero le strade quando pioveva. Non erano ricoperte, diventavano un'unica distesa di fango. All'epoca ero vecchio, tra l'altro, per cui dovevo camminare appoggiandomi al bastone. E mentre riflettevo su onore, dignità e orgoglio, accadde che caddi. Quando Orion dal cielo, declinando imperversa, e pioggia e nevi e gelo,
sopra la terra ottenebrata versa me, spinto nella iniqua stagione, infermo il piede, tra il fango e tra l'obliqua furia dei carri, la città gir vede. E per avverso sasso, mal fra gli altri sorgente, o per lubrico passo, lungo il cammino stramazzar sovente. Ride il fanciullo, e gli occhi tosto gonfia commosso, che il cubito, i ginocchi, me scorge o il mento dal cader percosso. Altri accorre e... Oh, infelice di men crudo fato degno vate, mi dice, e seguendo il parlar cinge il mio lato con la pietosa mano, e di terra mi toglie, e il cappellordo e il vano baston dispersi nella via raccoglie. Te, ricca di comune censo, la patria loda, te sublime, te immune cigno da tempo che il tuo nome roda, chiama gridando intorno, e te, molesta, incita di poner fine al giorno, per cui cercato allo stranier ti addita. Ed ecco, il debil fianco per agne e per natura vai nel suolo, pur anco fra il danno strascinando e la paura. Né il sì lodato verso vile cocchio ti appresta, che te salvie attraverso detrivi dal furor della tempesta. Sdegnosa anima, prendi nuovo consiglio, se il già canuto intendi capo sottrarre a più fatal periglio. Congiunti tu non hai, non amiche, non ville, che te far possan mai nell'urna del favor preporre a mille. Dunque per l'erte scale arrampica, qual puoi, e fa gli atri e le sale ogni giorno ulular dei pianti tuoi. O non cessar di porte fra lo stuol dei clienti, abbracciando le porte degli imi che comandano ai potenti. E lor mercè penetra nei recessi dei grandi, e sopra la lor tetra noia le facezie e le novelle spandi. O se tu sai, più astuto, i cupi sentier trova colà, dove nel muto aere il destin de popoli si cova. E fingendo nova esca al pubblico guadagno, l'onda sommovi e pesca insidioso nel turboso stagno. Ma chi giammai potria guarir la tua mente illusa, o trar per altra via te, ostinato amator della tua musa? Lasciala, o pari a vile mima il pudore insulti, dilettando scurrile i bassi geni dietro al fasto occulti. Mia bile, al fin costretta già troppo, dal profondo petto rompendo getta impetuosa gli argini, e rispondo: chi sei tu che sostieni a me questo vetusto pondo e l'animo tenti prostrarmi a terra? Umano sei, non giusto. Buon cittadino, al segno dove natura i primi casi ordinar lo ingegno guida, così che lui la patria estimi. Quando poi d'età carco il bisogno lo stringe, chiede, opportuno e parco, confronte liberal che l'alma pinge. E se i duri mortali a lui voltano il tergo, ei si fa, contro i mali, della costanza suo scudo ed usbergo. Né si abbassa per duolo, né si alza per orgoglio. E ciò dicendo, solo lascio il mio appiggio, e bieco indi mi toglio. Così, grato ai soccorsi, ho il consiglio a dispetto, e privo di rimorsi, col dubitante pie, torno al mio tetto. Dato che mi auguro che i signori si siano saziati dell'abate Parini per oggi, io vi accompagnerei al battello e coglierei l'occasione per salutarvi, dato che in primo luogo devo tornare dove sto di solito, ovvero nell'aereo e nelle acque di questi luoghi. E in primo luogo devo cercare la ghetta che ho perso tra la prima e la seconda poesia, per cui se volete seguirmi, signori, da questa parte. Vogliete approfittare per dare un'occhiata alle creature che vivono su quest'isola? Ma dando
attenzione a non disturbare le loro abitudini.